Dove ci sono i cantanti, normalmente il cantante non è lo showman, che arriva Buonasera dai, cioè è sempre un po' teso, specialmente a Sanremo, la tensione quando aspettano prima di uscire e di solito ci sono dei cantanti che fanno delle canzoni con delle introduzioni lunghissime ci avete fatto caso, non sanno mai cosa fare durante l'introduzione tipo, facciamo finta che siamo a Sanremo, un Sanremo nostro chi mi presenta? Lei è il dottor Costanzo, Antonio? No, Antonio, Antonio Antonio mi presenti tu, sono a Sanremo, sono un cantante serio Buonasera e benvenuti al 73esimo Festival di Sanremo questa sera abbiamo il primo cantante di questa serata una canzone di Bandiera, Vela e Mario canterà per noi Dario Bandiera Buonasera e benvenuti al 74esimo Festival di Sanremo Grazie a tutti Vabbè affanculo No mi fa morire Che poi Che succedono sempre queste cose i cantanti O queste cose così oppure tipo quando cantano in playback Avete visto come il Posso andare vicino a Andrea un attimo alla tastiera Che c'è qualcosa che alza e abbassa le tonalità Sai tipo fanno una canzone Che adesso devo perdere l'amore E di solito Quando sono in playback sto nel disco No capito questa cosa Tipo vai vai E adesso andate via Voglio restare solo Con la lingua mia Volare nel suo cielo Non chiesi ma right here E' possibile di me? Scusi Perché scegliesti me? Non è che sino io Senti tagliamo ma che cacchio Bravo Mi piacciono queste cose così Poi la cosa bella Invece ci sono Mi fanno impazzire quei gruppi Che spesso vanno a Sanremo Anche in questi concorsi Ci sono i ragazzi italiani Che tra l'altro sono anche amici miei Li saluto Come si chiamavano quelle donne lì Lollipop Una cosa del genere Comunque sono molto Avete visto questi gruppi Anche i Backstreet Boys Questi così Sono molto fighi tutti E fanno delle canzoni Facciamo una tipo dei ragazzi italiani Inventa È vero amore Loro escono I ragazzi italiani Quante incertezze Fuochi di paglia Traverso la vita mia Gli altri Fino a incontrarsi Un attimo di follia Sembrava tutto bellissimo Ma adesso tu dove sei? E gli altri che fanno i fighi Sempre le figuri Se questo fosse vero amore Vero amore Tu non mi lasceresti mai Io mi immagino i ragazzi italiani Tipo a 56 anni 65 80 anni Che vanno a fare le serate danzanti I ragazzi italiani Tutte le signore Quante incertezze Fuochi di paglia Traverso la vita mia E fino a incontrarsi Un altro tempo Tipo a parte questo che c'è Quante incertezze Fuochi di paglia Una cosa ancora più Proprio siciliana Quando incertezze Fuochi di paglia Tipo quella la Che mi ricordavo un film Ho detto La voglio fare Tipo tutti i ragazzi Almeno tra i ragazzi E le ragazze D'accordo? Facciamo questa cosa Ecco Voi fate così Questa donna Vai Gli uomini Tutti Guarda si vergogna Il signore in playback Le donne Più forte vi voglio Io mi ricordo L'ho fatto all'obbitorio Una volta Rispondevano di più i cadaveri Si alzavano e cantavano Allora facciamo questa cosa E poi lui si alza E fa Fai il finale Allora lui si alza Fa una doppia capriola indietro Si risiede Arriva e spaccata Qui davanti E fa questo Finale D'accordo? 3, 2, 1 Le donne Dario Qua Con la mano Facciamo un applauso Dai dopo Dopo Facciamo un applauso Vero A Dario Bandiera Grazie Siccome io sono Sono bulimico Nei suoi confronti Vorrei anche la Pantera Rosa Bene la faccio Allora La Pantera Rosa Allora ecco Mi fanno accompagnamento Bassi e battiti Mi sento male Intanto chiami un'ambulanza Grazie Faccio il sassofono Già il bassi e la battita Ci sono Bbbbbb bbb Bbbbb Bbbbb Bbb Bbb Bu, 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 bu. Bene, bravo.